Bella a tutti i miei slimes, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Bible di Favi. Fuori, innanzitutto vi spiego la mia posizione. Niente, ho visto che magari poteva essere un po' ripetitivo stare per ogni video così, quindi ho detto le reaction le provo a fare in questa posizione, perché qua mi metterò con i testi e avrò un po' tutto più sotto controllo, mentre magari per i video parlati ci sta a mettersi così. Però farlo sempre per ogni video può essere un po' una rottura di cazzo, quindi è un piccolo esperimento, mi direte voi nei commenti come lo preferite. Comunque, aspettavo questo album da circa 2 anni, sono pieno di hype e vorrei partire subito con la prima canzone, che è On God. Ma come sempre, prima di farlo vi ricordo di iscrivervi al canale qualora non lo foste, mi raccomando, è importante, e di lasciare già un mi piace. Ehi, ok, ma è un maschio o una femmina? Ok. Wow, veramente una bella intro per questo album, perché secondo me ti ha messo già totalmente un po' nel mood di quello che sarà Bible, perché qua già si sente che il produttore esecutivo è Kanye West. Ditemi quello che volete, ma nel ritornello e proprio nella parte musicale, anche il coro, si sente tantissimo l'influenza di Kanye. Favi Foreign, comunque, come dire, non so se mi aspetto un album interamente drill, perché lui nella sua strofa comunque ha mantenuto quel flow e quell'attitudine che l'ha sempre contraddistinto, però qui diciamo il beat non era propriamente drill, e quindi sinceramente mi mette un sacco di hype per il resto. Quindi io andrei già alla seconda canzone, che è Through the Fire featuring Quavo. Che bello il beat, bello. Ok. Ok. Mamma mia raga, pure questa veramente bella, soprattutto per tutto il mood che c'è attorno, che è un po' chill, un po' proprio, non lo so, good vibe. E ancora una volta, effettivamente non è una canzone propriamente drill, però come ha rappato Favi, il flow che ha preso, insomma, si rifà alla drill. Ma ancora una volta Kanye West secondo me si sente tantissimo, soprattutto nella produzione. Leggevo adesso che si chiama Through the Fire perché il sample è preso da una canzone di un certo Chaka Khan del 1985 che si chiamava Through the Fire. Assurda, secondo me qui anche Quavo ha spaccato, e sono dell'idea che Quavo, è vero, non tutto quello che fa è propriamente di livello, c'è sempre qualcosa un po' di mid, però quando lo metti nella giusta canzone, nel giusto contesto, spacca quasi sempre. Andiamo con la terza, che è Magic City. Fatemi controllare se c'è qualche feat featuring Quavo, anche questo. Ehi, Viral Bible. I can see a vibe. Okay. Mamma mia. Hey. Okay. E anche qui siamo di fronte assolutamente a una bella hit, che a differenza di True the Fire ha proprio l'impronta più da banger, probabilmente la prima traccia realmente hard del disco. E ancora una volta Quavo secondo me ha spaccato, fa veramente una bella coppia con Favi Foreign. Questa, ripeto, è una hit, cioè non c'è altro da dire, è veramente forte. La prima anche che ho aggiunto in playlist, mi raccomando, la trovate in descrizione, la mia playlist del rap americano, ma ce ne sono anche tante altre. E quindi detto questo, io andrei avanti con la quarta, che è un singolo già uscito, City of Gods con Kanye West e Alicia Keys. York. Please go easy. My love. This is the city
Ehi, citazione al suo pezzo. Il ritornello di Alice è bellissimo. Ehi. No COVID. You gotta watch me in slow motion. Hey. I'm in that wide body Benz. I'm from the shop, but I'm always New York in the city. They treat me like Jesus is walking. Hey. Questa già la conoscevo, già l'avevo ascoltata abbastanza. E che dire, qua è veramente una hit allucinante, perché mette insieme Kanye West e Favi, che già appunto, come dice anche Kanye all'inizio della sua strofa, hanno dimostrato quanto siano potenti insieme in Off The Grid. E anche le sporche di Playboi Carti in questa canzone, questo wow, riescono proprio ad arricchire tutto il contesto. E poi vabbè, c'è anche un ritornello assurdo di Alicia Keys, che poi, cioè, è proprio New York, no? Questa canzone parla di New York. Anche Favi ha fatto un sacco di citazioni nelle sue barre. Per esempio, This is the town of the Big Drip, e fa riferimento a Big Drip, la sua hit. Smooth Talk, Millie Rock, Shmoney Dance, Who Walk. Ed essenzialmente fa riferimento a tutti i tipi di ballo, passatemi il termine, che ci sono per New York, come il Millie Rock, la Shmoney Dance, che sarebbe quella di Bobby Shmurda, e poi la Who Walk, soprattutto l'ultima probabilmente, quella proprio che ha portato poi Pop Smoke. Quindi andiamo avanti con la quinta, che è What's My Name con Queen Naija e Coily Leray. Non le avrò mai detti correttamente. Ehi, ehi. Ehi. Madre. Oh. Va bene, strana, vero, ci sto. Ok. Ok. Sicuramente non è brutta, però rispetto alle altre sento che sia la prima che non è totalmente solida. Vuoi o non vuoi, anche per i feat, che sono Queen, Naija e Coily Leray, che ripeto, non li avrò mai pronunciati correttamente. Sapete che io non sono un fan del rap femminile, però vi dico che il ritornello tutto sommato ci stava. Però le due strofe, non lo so, io non le avrei messe, perché non voglio fare il misogino, ma comunque Favi, cioè, nella sua parte ha pure spaccato, però il resto della canzone secondo me non tiene propriamente il livello. Questo è il mio parere. Andiamo avanti con For Nothing. Oh, il son. Oh. Oh. Mm. Praticamente il primo singolo di Favi nell'album, perché fino adesso ci sono stati tutti i featuring, e tra l'altro sono davvero poche le canzoni in cui Favi Foreign è da solo. E infatti questo all'inizio, quando ho letto la tracklist e i featuring, non lo so, non mi aveva convinto appieno. Avevo tanto hype per questo album, ma la tracklist, non nego che un pochino mi ha fatto dubitare. Però per il momento sono assolutamente soddisfatto. E in questa canzone, visto che Favi Foreign è da solo, finalmente si dà un po' alla classica drill di New York. Quello è il ritmo, il beat forse non è cupo, non è cattivo, non può non spaccare, visto che proprio sta nel suo habitat naturale. Io andrei avanti con Hello, dove c'è Chloe and KC. Va bene. Sento un po' F-word. Fate una strofa micidiale, Favi. Ehi. Ehi. Baby. Ok. Ok. Ok.
Ma ho detto un cazzo questo. Molto carina anche questa, mi è piaciuta. E soprattutto qui Favi, secondo me, ha fatto probabilmente la strofa meglio rappata di tutto l'album, in quanto ci è andato veramente liscissimo sul beat. E secondo me ha spaccato un sacco, cioè era proprio un fire. Poi c'è il ritornello di Chloe, che tra l'altro è l'artista che dovrebbe aver anche collaborato in Drip Season 4 con Ganna, l'abbiamo incontrata in una traccia, che comunque aggiunge insomma tutta una parte musicale e fa anche una strofa, secondo me niente male. Mentre Casey, vi dico che non mi ha fatto impazzire per niente, più che altro la sua strofa, oltre ad allungare la canzone, non mi ha comunicato nemmeno molto, quindi sinceramente ne avrei potuto tranquillamente fare a meno. Andiamo avanti con Confidence, dove troviamo A$AP Rocky. Ok, A$AP Rocky sulla drill. Oh, rockstar pop molly shit. Ooh. Get brazen so long like dreads on my common sense with the scholarship. I'm opposite of modesty. Caught on lacking like confidence. Ma altra canzone aggiunta alla playlist, questa è veramente una hit assurda, soprattutto perché mai mi sarei aspettato, oddio mai no, però non così presto mi sarei aspettato di ascoltare una canzone di A$AP Rocky e Favi Foreign. E poi A$AP Rocky praticamente, cioè, si è immedesimato nella drill, perché oltre veramente sembra che facesse drill da una vita per quanto ha rappato con scioltezza, secondo me ha spaccato, cioè è una coppia esplosiva. Mi dispiace che in questo caso la canzone duri solo 1 minuto e 49, però è un banger, cioè ci sta, te lo ascolti a ripetizione, e quindi questa è una hit. Andiamo avanti con Slime Dam con Liliotti. Mamma che beat. Mamma mia. No flaws, bitch, I'm perfect. Get his family ties. Don't get it twisted. Family man. My bro wanna tweak, my bitch wanna twerk. Mamma mia, regà, un po' lo stesso discorso di Confidence. Ancora una volta non mi aspettavo di sentire insieme Liliotti e Favi Foreign. E Liliotti, cioè, si è immedesimato proprio tranquillamente nella drill, perché ha fatto secondo me delle strofe micidiali. Sono contento per lui, perché dopo veramente anni neri in cui ormai tutti lo davano praticamente per artista finito, da Lil Bot 3, quindi sì, dal 2020, si sta riprendendo sempre di più. E secondo me piano piano sta tornando anche nel suo prime, perché queste strofe qui secondo me sono state devastanti. Non lo so, sarà io che non me l'aspettavo, però mi hanno colpito davvero tanto. Andrei avanti con la prossima, che è Feel My Struggle. Mamma mia. Ehi, mi roll it low. Che tu. Un'altra canzone senza featuring, produzione di Axol, il che tutto suggerisce e riporta a una bella canzone drill. E ancora una volta è così, forse non è cupa come di solito ci si aspetta, magari da un pezzo drill. In questo caso forse è un pochino più introspettivo, l'altra invece secondo me mi dava almeno personalmente vibes un pochino più chill. Un'altra volta Favi Foreign ha rotto il beat. Devo dire che se ci penso adesso, la scelta di tutti questi featuring la trovo azzeccata. Perché? Perché come potete sentire da queste canzoni, lo stile di Favi Foreign è molto, come dire, un po' mono sound, diciamo così. Più che altro il flow che usa è sempre quello. Magari un album così lungo con, non lo so, 5-6 featuring in meno avrebbe potuto appesantire l'album molto, e invece mettendone così tanti in un certo senso è riuscito a coprire questa cosa. E per il momento secondo me l'album scorre che è una meraviglia. Andrei avanti con World Watching con Lil TJ e Young Blow. Blow, blow, che cazzo ne so. Flashing lights, stage, world watching. Madonna, mamma TJ. He was on Sunset with a pistol.
Sembra Lil Durk. Oh. Ok. Anche questa molto carina. Un'altra volta un Favi Foreign che secondo me poi ha rotto il beat. Anche Young Blow, che ripeto, scusatemi, ma non lo conosco bene, quindi non so come si pronunci, ha fatto una bella strofa. Mi ha dato soprattutto all'inizio moltissimo le vibe di Lil Durk. Infatti mi sembra di ascoltare lui. Però dai, se l'è cavata bene. Più che altro non l'avrei aggiunta perché sennò sarebbe diventata troppo lungo, però qui una piccola strofa Lil TJ si poteva far fare, non so come, perché comunque ha fatto un ritornello molto easy, molto semplice, ma comunque orecchiabile. E andrei avanti con Bible Talk con DJ Khaled. Sì, è un disco. Mi fa scattare come parla questo. This Bible talk. Yeah. Comes with more love. I'm ready. More blessings. Needy. More success. Let's go. Vabbè, una skit parlata in stile DJ Khaled, non c'è nulla da dire, essenzialmente viene ribadito il fatto che quando magari non erano nessuno, quando non erano ancora famosi eccetera eccetera, l'unico che ha avuto fiducia in loro è stato Dio, e appunto l'album poi si chiama Bible, e insomma magari spiega pochissimo quello che potrebbe essere il concept dell'album, non ho idea. Comunque andrei avanti con Change On Me con Vori e Polo G. Mamma, questo c'ha una voce pazzesca. Mamma mia. Big gas. Bitch, I'ma step to my soul's crack. I be trying to cool out on that savage shit. It's too easy to drill shit. Let you know I'm from Chicago. I was walking through blocks trying to kill shit. Look up and I took off on all these niggas. I know that they wishing I left it in part. Questa probabilmente si candida a una delle migliori dell'album, perché secondo me sono stati assolutamente bravi tutti e tre. Favi Foreign, che nelle sue strofe in questo album sta veramente on fire, perché secondo me ha quasi scassato ogni beat su cui ha rappato. Vori, che come dicevo prima, secondo me ha una voce pazzesca e comunque crea mood a suo piacimento proprio in base alla voce. E qui c'è anche una bella strofa di Polo G, che lui è di Chicago ed è un rapper, però a mio avviso non si può considerare uno che fa drill, perché il suo stile è molto più incentrato sul rap classico, però c'è da dire che quando sale sopra questi beat drill, beh, sa spaccare assolutamente, si vede che Chicago è nelle sue vene. E andrei avanti con la prossima, che è Left Side con Blueface. She like mimosas and she like 42. Fresh out of college, she just turned 22. Bandana on the left side. Yeah, I'm a killer, but you safe with me. Bandana on the left side. Mamma che hit. Yeah, I'm a killer, but you safe with me. I could teach you what to do. I could tell you how to be. Mamma mia. Margaritas every time we out to eat. I'm a gangster. You fucking with a gangster, baby. Bandana on my left side. We outside at that time. Hey. Out the lane, dodging demons in them red eyes. Know you safe with me. 2-2-3 go through tough guards. Last nigga tried to play with me. Had a tough time. I can make a bitch walk from here straight to Youngstown. Anche questa secondo me si candida a una delle migliori canzoni dell'album, perché a parte che è un banger devastante, Favi come al solito ha spaccato, ma qui mi è piaciuto un casino Blueface, signori. Qua anzi posso dirlo, mi è piaciuto più di Favi, che comunque fa un ritornello che, ti ripeto, cioè ti entra in testa da fare schifo, alla faccia poi di tutti quelli che si sono lamentati di Blueface nell'album, perché io voglio dire, Blueface alla fine lo sappiamo che tipo di personaggio è e la musica che fa. Cosa vi aspettate di più da quello? E spacca proprio per come lui, per come il personaggio, per la musica che fa. E comunque quando lo riesce a mettere poi anche in queste canzoni, secondo me ti tira fuori delle hit. Quindi sono felicissimo per Blueface. Dico no al hating su Blueface nel 2022. Andiamo avanti con Love Songs, dove c'è Ne-Yo. Baby, So they gon' treat me like she meet me. And she met me taking liquor to the figgy. And I hate it when she tell me she gon' leave me. Let me eat it again. Greedy. My answering machine. Girl, leave me alone. Yeah, her sex was one of the best. I love it when she's dressed up. Living reckless with the next chick. So she's
Allora, il sample è sicuro quello di Who Baby, la canzone di Pop Smoke e Chris Brown presente nell'ultimo album Fate. Il beat è un po' diverso, quindi secondo me hanno preso il sample. Probabilmente, non lo so se stavano lavorando a questo punto, magari Favi Foreign e Pop Smoke insieme a quella canzone hanno fatto uscire due versioni, o Favi ha semplicemente voluto, insomma, riprendere il sample e fare un'altra canzone. Questa, come Who Baby, sono due hit micidiali. Devo dire solo l'unica cosa, se le dobbiamo proprio paragonare, Who Baby ha più quell'impronta proprio da hit, da banger che non ti stanca mai. Però anche questa veramente niente male, e andrei avanti con Whoever, che è la penultima canzone ed è solo di Favi. Ok. Ok. Ehi. Terzo e penultimo singolo di Favi Foreign in questo album. Che dire, un'altra canzone che sicuramente presenta un'influenza numero uno, diciamo, l'influenza più grande è quella Drill, però ancora una volta una canzone che poi non è proprio un banger come magari Big Drip, no? Per fare un esempio tra le tante hit di Favi Foreign, ma è comunque molto introspettiva. Boh, mi è piaciuto proprio tutto il mood della canzone, anche per me questa è probabilmente una delle migliori. Io concluderei con Can Be Us. I stayed at home fighting my demons alone but praying, watching how the gangsters do it. God sent signs and I read them, cause they can't do nothing to you unless you let them. I wanna rap too, cause they okay. See how rap changed my life, but lightning never strike. Bitch, I'm the same fucking force. For the clear. Shining in them niggas, stop coming to my vid. Cause I've been dripping and balling, I can't give up. No, I ain't slipping or falling, that can't be us. Let me tell you what's emotional. Yeah, they could only touch you, but they close. I'm a million dollar man. I know they mad over the grand. Nigga, I'm mad that I ever gave you a chance. Sapete che a me questo tipo di outro mi fanno impazzire, infatti la reputo totalmente azzeccata, soprattutto per chiudere poi un disco del genere. Che dire ragazzi, tutto l'album avevo, credetemi, tantissimo hype, era uno dei progetti per cui ero più hypato quest'anno, e sento di dire che l'hype poi è stato totalmente ripagato. E eppure non pensavo, perché quando poi si ha troppo hype per una cosa, insomma, si sa che ci sarà sempre qualcosa che non va genio. E invece così, a caldo, dopo aver ascoltato quest'album una volta, così, in reaction, vi dico che per me è anche uno dei migliori progetti usciti quest'anno, anche perché poi non è che me ne vengano tanti in America. Sono davvero felice. Favi Foreign finalmente probabilmente potrà avere tutto ciò che si merita, uscire magari anche dall'ombra di Pop Smoke, e anche il fatto che Kanye sia stato l'executive producer, secondo me, si sente tantissimo e l'ha aiutato tantissimo. Voi cosa ne pensate di questo album? Qual è la vostra traccia preferita? Avevate hype sì o no? Cosa ne pensate di Favi? Leggo qualsiasi cosa, quindi lasciatemi un commento qui sotto. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace. Se non lo siete, mi raccomando, iscrivetevi al canale. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei social, le mie playlist. Mi raccomando, seguitemi ovunque. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.